4, 3, 2, 1, vai! 50, ritarda molto, tornante sinistro, chiude, 30! Sinistra 5, per sinistra 6, tieni! Facciano destro, stai sinistra, in subito, tornantino destro! In sinistra 4, veloce! Per sinistra 5, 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 tieni! In destra 4, veloce, tieni! In tornantino sinistro, 30! 30! Al cartello sinistra 4, veloce, 30! Stai a sinistra, destra 4, 30! Ritarda il destro, 2, chiude! 2, chiude! Per sinistra 6, tieni! 6, tieni! In destra 5, larga! Per, accendo sinistro, lascia! Per sinistra 5, tieni! In attenzione, destra 3, chiude, secca! 70! 70! Allo specchio, destra 6, secca! In, accendo sinistro, bandiera! Per sinistra 4, veloce, larga! Per ritardo molto, destra 3, chiude, stringe! Chiude, stringe! Per destra 6, lunga! 30! Sinistra 4, veloce, tieni! In tornante destro! Per sinistra 4, lunga lunga, veloce! Apre 6! Per, accendo destro! Per rail ritarda, tornante sinistro! Accendo destro, per rail ritarda, tornante sinistro! In, destra 4, gira veloce, occhio interno! Per accendo destro! In sinistra 4, veloce, apre! Per, alla cappella, destra 6, tieni! In sinistra 5, in destra 3, secca! Per sinistra 4, apre! In attenzione, destra 2, secca! Occhio interno! In destra 3, apre! Facendo destro 2, tempi! Per la cartella, tornante destro! In sinistra 4, in sinistra 2, gira, chiude! 30! Ritarda a destra 3, occhio interno! 3, occhio interno! Per sinistra 3, tieni! 3, tieni! In destra 5, in sinistra 5, chiude! 50, vista, stai a sinistra! Al cartello, destra 4, veloce, tieni! 4, veloce, tieni! In molta attenzione, sinistra 4, su 2, sopra i 6! In, accendo destro! In sinistra 3! Per, destra 4, lunga, tieni! In sinistra 3, gira! 4, lunga, tieni! In sinistra 3, gira! 70! Ai cartelli, in sinistra 6, tieni! In destra 5, lunga! Per, alla casa, tornante sinistro! Alla casa, tornante sinistro! Per, destra 6! In accello sinistro! 50! Al rail, ritarda, a destra 3, veloce! In sinistra 5! 3, veloce! In sinistra 5! Per, destra 5, lascia! In, destra 5, chiude! In accendo sinistro, lungo! Per, accendo destro! In sinistra 6, lunga! Per, al rosso! Destra 2, chiude! 2, chiude! Per, sinistra 5, lunga! Per, 30 sinistri! In sinistra 5, tieni! In subito, sinistra 3! Per, accendo destro! In sinistra 4, tieni! Per, attenzione! In destra 3, chiude 2! Per, sinistra 5, lunga! Tieni! In destra 5, chiude! Per, accendo sinistro! Per, al rosso! Tornante destro, chiude! In, accendo sinistro! 30! 30! Per, ai cartelli! In sinistra 5, tieni! In destra 4, in tornante sinistro! Tornante sinistro! 30! Accendo destro! Per, destra 6, lunga, lunga! Per, al muro! Sinistra 3, chiude! Per, sinistra 5, chiude! 30! Destra 2, 90! In sinistra 2, 90! Occhio qua! Per, al garage! Destra 5, sudosso! Brauste! 5, sudosso! 50! Sinistra 4! Per, accendo sinistro! Per, destra 6! Per, accendo destro! Per, destra 4, chiude! In, molta attenzione! Sinistra 5, lunga, suddivio! Stai a sinistra! 5, lunga, suddivio! Stai a sinistra! Per, destra 3, apre! Taglia sporca! 50! Bandiera! Acendo destro! In, molta attenzione! Sinistra 3, chiude! In, accendo destro! In sinistra 2, apre! Occhio interno! 2, apre! Occhio interno! In, destra 4, veloce! Taglia! 20! Accendo sinistro! In, accendo destro! Per, destra 5, lunga, scende! Forza sporca! 5, lunga, scende! Forza sporca! Per, molta attenzione! Sinistra 2, secca! In, sinistra 6! Per, al cemento! Destra 3, occhio interno! In, sinistra 5, lunga! In, subito! La scarpata! Sinistra 2, chiude! In, destra 4! Per, accendo sinistro su dosso! Per, accendo destro! In sinistra 6, su dosso! Per, accendo sinistro su dosso! Per, molta attenzione! Stacca addosso! In, subito! Sinistra 3, chiude! In, destra 4, lunga, tieni! In, sinistra 2, chiude! 2, chiude! Per, dosso sinistro! In, subito! Destra 2, occhio interno! Per, sinistra 3, scende! Venti! Dosso sinistro! 70, vista con compressione! Destra 4, veloce! Esce su dosso! Oddio! Su dosso! Per, sinistra 4, chiude! 3! Per, inversione destra! Per, accendo destro lungo! Tra, o se! Accendo destro lungo! Per, a ringhiera! Sinistra 2, 90! In destra 2, 90! 100! 100! Accendo destro! Stringe! In, subito! Sinistra 5! 100! Al rail! Molta attenzione! Ritardo a destra 3, chiude! Per, sinistra 4, chiude! In, accendo destro! In, accendo sinistro! Tra, al paletto! Sinistra 4, tieni! In destra 5, vai! 4, tieni! 5, vai! Ter, al cartello! Sinistra 5! Per, destra 4, chiude! In destra 5, chiude, tieni! Esce su dosso! Intornante sinistro! Chiude su dosso! Intornante sinistro! 20! Sinistra 5, due tempi! 20! Tornante destro! 20! Tornante destro! 20! Ritardo a destra 2, chiude! Per, tornante sinistro, chiude! Per, destra 2, chiude! In, sinistra 4, tieni! In, subito, destra 4, vai! 56, destra! Stacca a sinistra 2, chiude, tieni! In, subito, tornante destro! Per, tornante sinistro! In, sinistra 4, 50! 4, 50! Accello destro, 70, stea a sinistra! Al paletto, destra 5, secca! Per, al rail sinistra 2, chiude, tieni! 5, secca per, al rail sinistra 2, chiude, tieni! In, in, destra 5, lascia! In, tornante destro! In, sinistra 4, tieni! Per, destra 6, 50! Sinistra 5! 5, Romans 4, 믿 install! 8, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 4, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 2, 1, 3! Grazie.